Radio Ferentino, sounds different. Radio Ferentino. Radio Ferentino. Oh, we got a song. Radio Ferentino. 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 ok, perfetto ora facciamo la prova mani più ritornendo ok, allora il volume della voce è sempre basso proviamo a farlo tutti insieme un bel boato 1, 2, 3, go perfetto allora, siamo pronti? 1, 2, 3, go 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 1, 3, go 1, 3, go 1, 4, go Grazie. Grazie. Grazie mille. Radio Ferentino. Sounds different.